Questa canzone è dedicata a tutti i barbieri dei stilisti di San Nicola preferibilmente al Cornutaccio Barbera... come si chiama? Franco Cipriano e la canzone è dedicata al cantante da Mimmo Ucanterino prego vai va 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 addio mario barbiera ma che dolciosa non gli vorremmo possibile che salmiva voglio prendere un'erleva di rosa e poi se una figliola trovasse trovasse c'è un'erleva di rosa ma che dolciosa ma che dolcia ma che dolcea ma che dolcea ma che dolciosa ma che dolciosa ma che dolciosa ora di K比rền DO C Save Grazie a tutti.